Ancora su quest'isola sono dovuta con la tragedia che è successo e non ci vediamo ancora a pensare Ma... ma... ma che cos'è quello? Ma... ma... Che cos'è? Devo subito andarlo a vedere Oddio sono stanchissimo, ho fatto tutta quella parte I genitori... e anche Jacob Ma che... chi l'ha creato questo? Io Ehm... tolgo il gistoro L'ho creato io Ehm... ok tolgo il gistoro Ben, sei tranquillo Come fai a essere quello? Sono Jacob Aspetta... con l'aspetto di drago... tu mi avevi detto che stavi diventando drago? Sono Jacob, si, si sono Jacob Sei tutto drago? No, Jacob è mio fratello è morto e non so come fai L'infinity blade mi ha fatto rimanere in vita, non vedi fulmini? Questo è quello che rimane dell'infinity blade, quando si è scaricata si è trasformato in questo piccone di ghiaccio Togliare, mi hai capito? Mio fratello è morto, i miei genitori sono morti E allora come faccio a sapere che i nostri genitori sono morti per causa mia con l'esplosione che ha causato l'infinity blade cercando di aprire la porta? Sì, sì, certo Eh, lo so che è congelata Io ho portato la mia serie Beh, è inutile che mi dici, vedremo adesso chi è che... Allora... Tu? Che cosa ha fatto mio fratello quando... prima di tornare a casa? Ancora non sapevamo che erano scomparsi i nostri genitori? Sì Sì Abbiamo fatto la passeggiata a Remo? Non potevo lasciare da solo il mio fratellino In città non puoi venire In città non puoi venire Qui sì, sola non c'è nessuno Senti, lo so, è strano anche per me Dobbiamo trovare una città abbandonata Dobbiamo trovare una città abbandonata In realtà è tutto abbandonato Perché? Non lo so, c'è stata tipo un'evacuazione di massa quando si è saputo dell'iceberg Anche se sono un drago puoi spessarlo, ti riesco Ma per favore Per favore Sta a fare un bel tuffo Vieni, vieni Attento Ah, tu ti butti così Ah, tu ti butti così Sì, sì Dai, forza Hai il coraggio Ricorda, basta che non c'entri l'acqua C'è la terra lì Vai un po' più in là, se vuoi Ancora peggio Senti, non abbiamo tempo da perdere Se mi si scarica Aiuto Ci sei? Sì, sì Vieni, vieni Vieni Sono scivolato Sono scivolato Ti ricordo che questo è che mi manno è l'infinity blade Scarica però Noi dobbiamo scendere qui e poi qua Andiamo Non erano tanto buleti Dai, andiamo alla nostra tappa Ma che schifo Dobbiamo arrivare Secondo la cartina C'è una stazione meteo Raggiungiamola Tu hai Sei fatto apposta per scalare le montagne Anche tu lo eri Anche tu lo ero Siamo arrivati C'è un arsenale Eh sì Vai provo a sfondare la porta Piacci Ci rincontriamo eh Nella mente Tu fermo lì dove sei Ti sparo un bel frattile nella testa Cosa hai fatto Il mio fratello E ai miei genitori Ai nostri genitori Vi dico soltanto Per collocare una pittura Le hai fatti esplodere Con l'ordine Lo so se ti abbiamo Se non ti sei accorto Io leggo la tua mente Ciò che stai rischiarando Un altro iceberg Su quest'isola E rimanderei un altro mostro A distruggerla Non ce la farai però Questa volta E chi te lo dice? Perché ti batteremo noi Lui all'infinity blade Non lo vedi? E lì tu infinity blade Scarica Tutta la sua energia qua dentro E ce l'ha anche incorporata E ce l'ha anche incorporata Quindi non fai un altro passo Ci abbiamo attaccato il castello Abbiamo provato a liberarli Ma tu hai collegato un ordigno Che li ha fatti esplodere E hai portato a lui a quello E adesso Sono diventato quello che sono adesso E sono anche più forte di te Tu vieni qua Sto scappando Non mi riesco a muovere Le schiva tutte Che cosa sei diventato un fratello? Non siete messo un bucano Però adesso mi sento più forte E sento che posso sciogliere guerre Maledetto Stiamo andando Red de Ghiacci Dove è andata a finire? Con lo stupido Red de Ghiacci Devo seguire le sue impronte Le sue tracce Dove potrebbe essere andato? Seguiamo la mia cartina Posso andare nel centro E vedere E vedere meglio Tu hai paura di lui? Ecco perché te ne stai scappando Quindi ora stai fermo Lei dirmi dov'è Così magari Cerchiamo Un accordo Non ho voglia di farmi Tutte quelle strane Guarda da sotto Fratello Non sei mai stato un buon fratello Sei solo di un piccio Il Red de Ghiacci ha ragione Tutte le isole devono stare distrutte E niente ci potrà fermare Non sei mai stato un buon fratello I genitori li ho fatti scoppiare apposta Sono morti apposta per causa mia E darò la colpa a te E darò la colpa a te Perché tanto non potrei far niente da morto Di centro Dai zitto Morirei qui Trasformato in un pupazzo di neve Per sempre Soffocato Come hai fatto ad uscirne? Non mi interessa Tu adesso ti stai lasci Morirei? Tu sei stato solo d'intraccio fratello? Addio Non te ne posso Che succede? Perché sto perdendo il collegamento con lui? Fratello Devo liberarlo Non si libera Fratello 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 Non ti muozi Il potere sarà tutto potente Fratello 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 Sebbene Mi aveva preso possesso di mano Peccato che per oggi non c'è nessuna alleanza Nessuno ti vorrà liberare Oddio Oddio Non avevi schifato No l'avevi schifato nella mia visuale Diventato un po' pazzo di neve Grazie fratello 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 Andiamo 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 等 Aaaaaaah!